Quando arrivo ci rivedo a cazzo sempre sull'indano donna, all'improvvisamente mi trovo una quercia a naso, mamma mia quanto era grosso, ma grosso, grosso veramente. Mannaggia miseria, mi fermai vicino, ma guardavo come mi fosse innamorata questa quercia, perché era una cosa spaventosa talmente che era grosso. E sta quercia, tutta la vita mia, fino a 15-20 anni, una buona 15-20 anni fa, in mai va a guardare, per me potevo aspettare che era una tua, perché era troppo bella grossa. Vado un giorno là, 15 anni fa, e trovai sta quercia che stavo morendo. Come era una, avete un cuore, ma se stai sotto la pianta, gli hai aperto e mi mette a cercare. Tu consigli la vecchia quercia morita. Apparmita, silenziosa e maestosa, una grande vecchia quercia moribonda, un centrambe sicuro, e uno sicuro ancora verde, a chi si trova in una montagna, con tanta valle d'attorno, coperto di un silenzio, tutto finirà. Tu, guardami e non mi cerca l'età, pensa sulla mente, da 4, 5 secoli di a te che da 5 età. Io ero a tutta la montagna, a regina della foresta. Tutto attorno a me ne ha fatto più belle feste. Per la uscita lì erano punti di riferimento. Perché? Perché era più grossa, grossa, veramente. Ma tu mi guardi e stai pensando che hai visto tu morire. Sì, è vero, però tu non sai quante volte mi ha basato un solo nel mattino e quante volte ha giocato il sole in sera, mannare la montagnetta se ne scende. Perciò uomo, si vuole bene i figli tuoi e vuole una benedizione da Maronna, devi amare prima la natura e poi una bella donna. Perciò io moro perché è già morito, ma tu lasciami l'ultimo sorriso prima di morire. E quando viene via, mi assento finito, vieni a tagliare e io te lo ancora a legno per le pasta. Bravo!